Fincantieri, chiesto il rinvio a giudizio per 32 indagati, l'udienza preliminare il 24 novembre, le accuse sono quelle di sfruttamento dei lavoratori e corruzione. Per rimediare alla carenza di personale nella sanità, nuovi infermieri potrebbero arrivare nel veneziano dal Sud America. L'ULSS 3 ha aperto canali sia con Venezuela che con il Brasile. Contrabbando di nicotina liquida, operazione della Guardia di Finanza a Chioggia, coinvolti 11 negozianti, sanzioni fino a un massimo di 450.000 euro. Ha provato a togliersi la vita infilandosi una scopa nell'occhio il 35enne che venerdì scorso ha accoltellato la compagna nella loro abitazione di Spinea, ora si trova in rianimazione. Nino è il primo asinello morto di febbre del Nilo in Veneto. Fino a una decina di giorni fa viveva in salute in un allevamento, poi i tremori e la paralisi. Un appello alle istituzioni cittadine per intervenire contro il dilagare dei borseggiatori a Venezia, a lanciarlo i cittadini non distratti, associazione di volontari che da 30 anni denuncia e contrasta il problema. I residenti nel comune di Venezia hanno tempo fino alle 12 di giovedì 6 ottobre per presentare la domanda che permetta di beneficiare di un aiuto economico per sostenerli gli effetti del caro bollette. Buonasera, ben ritrovati in diretta edizione di Venezia dei telegiornali di Antenna 3, edizione che parte da quello che viene chiamato il metodo Fincantieri. È stato chiesto il rinvio a giudizio per 32 indagati, l'udienza preliminare è fissata per il 24 di novembre, le accuse a vario titolo sono di sfruttamento dei lavoratori e corruzione. Il cosiddetto metodo Fincantieri finisce in tribunale. La Procura di Venezia ha chiesto il rinvio a giudizio di 32 imputati accusati a vario titolo di sfruttamento dei lavoratori stranieri impiegati nella costruzione delle navi e di corruzione tra privati sulle somme di denaro e costosi regali che alcune imprese subappaltatrici avrebbero donato a dirigenti e funzionari della società che gestisce i cantieri navali più importanti del paese e a un architetto di Costa Crociere in cambio di favori o nuove commesse. L'udienza preliminare è fissata il 24 novembre. I dipendenti di Fincantieri imputati sono 15. Nei confronti del direttore dello stabilimento di Marghera è rimasta in piedi solo l'accusa di sfruttamento dei lavoratori, mentre l'iniziale ipotesi di corruzione è caduta e la procura ha chiesto per lui l'archiviazione. Di corruzione è accusato anche l'architetto Lorè di Costa Crociere. I sindacati si augurano di ottenere le risposte che attendono da tempo. Questo problema dello sfruttamento in Fincantieri è un problema che abbiamo sollevato noi ancora tanti anni fa presentando un esposto in Procura della Repubblica. Noi adesso attendiamo gli esiti di quell'esposto e quello che ne verrà fuori. Ripeto, siamo fiduciosi che la magistratura faccia il suo lavoro e ci dica cosa effettivamente è successo dentro quel cantiere, che cos'è nei dettagli, anche se non un'idea ce l'abbiamo, questo modello Fincantieri. A supporto delle ipotesi d'accusa le dichiarazioni di molti imprenditori che hanno lavorato in subappalto per Fincantieri, quasi tutti albanesi o del Bangladesh, e le confessioni dei consulenti del lavoro già implicati nel processo al clan dei casalesi di Eraclea, che si occupavano delle buste paga. La procura fa inoltre riferimento a una serie di intercettazioni che secondo gli inquirenti dimostrerebbero l'esistenza di questo metodo Fincantieri e la piena consapevolezza da parte di dirigenti e funzionari che imponevano alle ditte subappaltatrici prezzi troppo bassi per realizzare le lavorazioni previste, impossibili da sostenere se non abbassando i compensi agli operai costretti a turni massacranti. Secondo la procura era Fincantieri a fissare il prezzo e solo apparentemente vi era un'offerta da parte di chi doveva svolgere le previste lavorazioni nelle grandi navi in costruzione. Lasciamo la cronaca giudiziaria, cambiamo tema per rimediare alla carenza di personale nella sanità. Nuovi infermieri potrebbero arrivare nel veneziano dal Sud America. La Regione dà tutte le autorizzazioni necessarie, dopodiché la crisi dei medici la conoscete meglio di me e la crisi degli infermieri è quella che dalle scuole non riusciamo ad avere il numero sufficiente per garantire il turnover. L'Ostra è Serenissima ha aperto un canale di dialogo con alcuni paesi del Sud America per cercare di ovviare alla mancanza di infermieri.
Carenza di personale e metodi per contrastarla non sono certo fenomeni tipici del veneziano e riguardano peraltro anche parecchi altri settori della nostra realtà. Ma certo la carenza di infermieri va a toccare un comparto delicato come quello della salute ed una professione di cui c'è necessità non solo in ospedale, ma anche in case di riposo, istituti e case di cura private, studi di medici di base. Stiamo cercando tutte le strade possibili, stiamo cercando percorsi con il Venezuela, con il Brasile, abbiamo parlato con l'Etiopia, stiamo cercando di ragionare in modo tale che su persone che arrivano, che hanno certi tipi di affinità anche con le nostre culture, possiamo utilizzarlo. Il Sud America parte favorito perché si tratta di società latine, piuttosto assimilabili alla nostra, con affinità linguistiche e religiose che rendono più facile l'integrazione. Abbiamo cercato anche quando c'è stata la questione ucraina di andare a reclutare lì, però c'è un dato di fatto che dall'est gli infermieri e certe figure professionali vengono prima recuperati dalla Germania, dalla Francia, dalla Svizzera, che hanno altre modalità di reclutamento. Il numero che si calcola in centinaia per quello che riguarda il veneziano, quello degli stranieri che dovranno venire. Ma gli stranieri speriamo che arrivino o speriamo di riuscire a trovare delle formule di reclutamento che siano tali da poter compensare, oppure anche forme organizzative, perché dovremo rimodulare l'organizzazione proprio in funzione delle esigenze, perché i servizi comunque vanno garantiti. La Guardia di Finanza di Chioggia ha scoperto una vasta rete di commercio di contrabbando di sigarette. Gli accertamenti sono partiti dal monitoraggio del web. I finanzieri hanno individuato una serie di negozi di prodotti perfumatori che si sarebbero approvvigionati di liquidi da inalazione utilizzando i canali delle vendite a distanza. Ne è scaturita un'ispezione nei confronti di una ventina di negozi, dai quali sono state sequestrate 1.274 sigarette elettroniche e 8.000 millilitri di liquidi da inalazione ritenuti di contrabbando. Il prodotto requisito è equivalente a un quantitativo totale di circa 46 kg di tabacco, 4 le persone che sono state denunciate, segnalati 11 titolari di esercizi commerciali all'Agenzia delle Dogane per l'applicazione delle sanzioni amministrative previste, che generalmente sono molto elevate, fino a un massimo addirittura di 450.000 euro. Ha tentato di togliersi la vita in carcere il 35enne che venerdì scorso ha accoltellato la compagna nell'abitazione della coppia a Spinea. Alexandru Ianosi, il 35enne moldavo accusato di aver ucciso la compagna 41enne Lilia Patraniel, si sarebbe ferito gravemente in carcere infilandosi il manico di una scopa nell'occhio. Il 35enne sarebbe stato portato all'ospedale di Mestre, sottoposto a un intervento d'urgenza, poi ricoverato in rianimazione. Era rinchiuso nel carcere di Venezia dopo l'arresto di venerdì scorso per l'omicidio a coltellate della compagna nella loro abitazione di Via Mantegna a Spinea. Secondo le testimonianze, l'uomo avrebbe avuto comportamenti violenti da tempo, minacciando e picchiando la donna. Alcune settimane fa lei l'aveva denunciato per poi ritirare le accuse. Il gesto che ha commesso in carcere potrebbe essere la conseguenza della sua instabilità, tanto che gli avvocati difensori avrebbero annunciato l'intenzione di chiedere una perizia psichiatrica per valutare la sua capacità di intendere e volere al momento dell'omicidio. Nino, questo il suo nome, è il primo asinello morto di febbre del Nilo in Veneto. Fino a una decina di giorni fa viveva in salute accanto agli altri animali Luisella e Nane, altri 2 asini stanziali, in un allevamento della campagna veneziana ai confini con la provincia di Padova. Poi tremori, paralisi, incapacità di tenersi sulle zampe e labbro inferiore cadente. Il veterinario dell'Ulstre ha fatto eseguire un prelievo per la ricerca del virus, ma l'animale è deceduto dopo pochi giorni. Nel frattempo l'esito positivo per la ricerca del West Nile che ha richiesto un'analisi di conferma. Un appello a tutte le istituzioni cittadine per intervenire contro il dilagare dei borseggiatori a Venezia. A lanciarlo i cittadini non distratti, associazione di volontari che da 30 anni denuncia e cerca di contrastare il problema. Secondo lei quanti borseggiatori si nascondono in mezzo a questa folla? Beh, quelle che noi vediamo sono le facili prede che ad oggi passeggiano per Venezia. Direi che
ad occhio, a spanne, una decina di borseggiatori sono presenti in questo momento. Damiano Gizzi, presidente dell'associazione Cittadini Non Distratti, lo sa per esperienza. Come nei migliori romanzi gialli, il colpevole, o in questo caso i colpevoli, sono già presenti sul luogo del delitto. Piazza San Marco è stipata di turisti, ammassati, pressati con borse e zaini in bella vista e lo sguardo distratto dai monumenti. È il paradiso dei borseggiatori. Lorenzo Greco, anche lui volontario dell'associazione, invita una signora a tenere la borsa in una posizione più sicura. Come lui, altre decine di volontari in stretto contatto con le forze dell'ordine cercano di limitare un fenomeno dilagante e sempre più difficile da contrastare. Ormai i nuovi borseggiatori non si fermano neanche quando sono scoperti. Purtroppo sono diventati molto più aggressivi, sono sempre più numerosi e se ne aggiungono sempre di nuovi. E quindi la situazione è abbastanza difficile e degenerata e quindi chiediamo appunto aiuto alle istituzioni. Un aiuto chiesto ufficialmente ai vertici di Regione, Comune di Venezia, Polizia, Carabinieri e Polizia Locale. Avete scritto anche al Patriarca, perché? Patriarca sì, perché purtroppo questi borseggiatori a volte sfruttano minorenni, o donne in gravidanza, e questi bambini sarebbe bene che cominciassero a frequentare la normale scuola ed essere bambini normali come tutti, giocare e non rubare. Oltre ad un intervento efficace dei servizi sociali per la tutela dei minori, i cittadini non distratti chiedono un potenziamento delle squadre antiborseggio in borghese e un'idonea informazione. È stata fatta la richiesta di mettere una segnaletica, sia cartellonistica e anche segnali acustici a bordo anche dei mezzi pubblici di trasporto nelle zone di maggior afflusso turistico, per cercare almeno di avvisare i turisti di fare attenzione ai propri averi. Quest'ultima richiesta è stata già approvata per ora dalla sola municipalità di Venezia, Murano e Burano. È stata votata all'unanimità, ora stiamo attendendo praticamente una risposta dagli organi competenti, dal Comune. Da 1 a 10 quanto è grave la situazione? 10. Ancora cronaca, stavano risalendo un sentiero quando si sono trovati in un tratto ripido con residui di neve e impauriti per il timore di scivolare non sono più stati in grado di muoversi. Una coppia di escursionisti di Chioggia di 25 e 23 anni si trovavano in zona Cortina d'Ampezzo quando intorno alle 12 hanno chiamato i soccorsi temendo il peggio. La centrale del SUEM di Pieve di Cadore ha inviato sul posto un elicottero che li ha individuati dall'alto. I 2 sono stati recuperati con il verricello dal tecnico di elisoccorso e trasportati al passo Tre Croci da dove erano partiti. Parliamo ora del crack della Banca Popolare di Vicenza. Oggi la discussione delle difese di Zonin. Abbiamo sentito quali sono le aspettative delle parti civili in attesa della sentenza fissata per il 10 di ottobre. È la giornata di Gianni Zonin. Oggi al processo d'appello per il crack della Banca Popolare di Vicenza parla la difesa dell'ex presidente nell'aula bunker a Mestre. Processo addirittura d'arrivo con altre 2 udienze dedicate alle discussioni dei legali difensori degli altri imputati. C'è attesa e aspettative tra le fila delle parti civili per la sentenza fissata per il 10 ottobre. Io come parte civile logicamente mi aspetto una conferma della sentenza di condanna con una piccola revisione per quanto riguarda le posizioni assolutorie degli 2 indagati imputati che sono stati assolti in primo grado e staremo a vedere. Comunque la speranza di noi tutti è che vengano confermate le sentenze di condanna e le statuizioni civili. E poi per quanto riguarda le parti lese c'è la speranza di avere dei risarcimenti? Purtroppo non mi sento di poterlo garantire, per come è stato impostato il dispositivo della sentenza di primo grado sarà difficile riuscire ad ottenere giustizia in sede penale e ci sarebbe bisogno di andare in sede civile con tutte le difficoltà, i tempi e i costi che ne derivano, per cui ritengo che ahimè l'unica fonte di soddisfazione per tutti i soci rimasti truffati e danneggiati sia stata quella del FIR, cioè del Fondo Indennizzo Risparmiatori, e più in là sarà difficile andare. C'è ancora una
settimana di tempo per presentare le domande di aiuto tramite il bando del Comune per far fronte al caro bollette. I residenti nel Comune di Venezia hanno tempo fino alle ore 12 di giovedì 6 ottobre per presentare la domanda che permetta di beneficiare di un aiuto economico per sostenere gli effetti del caro bollette. Abbiamo stanziato 1,5 milioni di euro di risorse del Comune per sostenere le famiglie meno abbienti in questo momento difficile. È possibile attraverso la procedura online, quindi chiedere il bonus energia, che è un bonus di fino a 250 euro che consente di aiutare le famiglie nel pagare le utenze domestiche, che saranno ovviamente aumentate sia quelle di questi mesi sia quelle dei prossimi. Per fare domanda sono richiesti dei requisiti minimi essenziali: essere residenti nel Comune di Venezia da almeno 2 anni continuativi, avere un ISEE pari o inferiore a 20.000 euro e disporre di SPID, CIE e CNS. Nel caso in cui non si disponga dell'attestazione ISEE ma si ipotizza di averlo pari o inferiore a 20.000 euro, è sufficiente avere a disposizione la dichiarazione sostitutiva unica che viene rilasciata contestualmente alla richiesta di ISEE, presentata tramite CAF o online sul sito dell'INPS. È il giusto contributo che il Comune vuole dare, sapendo che non è risolutivo, sapendo che servirebbe un ulteriore impegno dello Stato, sapendo che serviranno ulteriori risorse da parte dell'ente statale. Però ecco, anche il Comune vuole fare la sua parte, non vuole semplicemente limitarsi a fare richieste al Governo, è riuscito a trovare nelle pieghe del bilancio in un anno particolarmente difficile anche per il Comune, perché ha visto anche il Comune le spese aumentare drasticamente, di trovare le risorse per mettere in campo questa misura. Le domande dovranno essere inviate esclusivamente con modalità telematica attraverso il portale dedicato del Comune Dime. Venezia lancia il primo festival di storia della salute, una settimana di eventi che si aprirà il 30 settembre con un concerto alla Basilica dei Santi Giovanni e Paolo. Un'intera settimana di conferenze, concerti, visite guidate e esposizioni. Dall'Ospedale Civile di Venezia parte il primo Festival di Storia della Salute. Il 30 settembre e poi dal 4 al 9 ottobre una serie di eventi legati dal filo rosso della sanità di ieri, di oggi e di domani, per rimettere al centro uno dei lasciti più importanti della nostra civiltà, la cura della persona malata. Venezia si è misurata sin da subito su questa scommessa, dedicare lo Stato, la forza dello Stato per la cura delle persone. Venezia ha scelto di combattere la peste, è stata una decisione dello Stato, cioè la peste era diventato un nemico peggiore dei turchi. Per la peste si inventa il primo Ministero della Salute al mondo e Venezia riesce a sconfiggere la peste circa oltre 100 anni prima di altre città europee. L'Ospedale Civile di Venezia è diventato uno dei luoghi in cui con più profondità e intensità si è fatta cultura della salute, cultura della cura, cultura della sanità. Io ho l'onore di rappresentare in questo momento gli ospedali storici d'Italia e come ospedali storici abbiamo definito il 9 ottobre come giornata in cui queste strutture importanti, direi meravigliose, si aprono. Noi abbiamo la fortuna di essere ospitati come sanità in locali come questi, dove la bellezza traspare da ogni pietra, direi, da ogni quadro, da ogni scultura. E noi lo stiamo abbinando alla tecnologia, alla professionalità, alle grandi capacità che oggi ha la sanità di mettersi a tutela della salute. Il festival si concluderà domenica 9 ottobre con l'apertura dell'Ospedale di Venezia ai visitatori. L'inizio invece è previsto per venerdì 30 settembre con il concerto della Big Vocal Orchestra alla Basilica dei Santi Giovanni e Paolo. Da sempre la musica, non dico che abbia la funzione di sollievo, ma ha una funzione come di pace, di ascolto per trovare se stessi. Ritengo che non sia così peregrina questa cosa, anzi ritengo che abbia una grandissima coerenza, perché la musica spesso ha questa funzione, cioè il fatto di star meglio dentro. Era l'ultimo servizio per questa sera, grazie per essere stati con noi. Come sempre, tra poco le previsioni del tempo, a seguire l'edizione di Treviso dei nostri telegiornali. Arrivederci. Bentrovati al meteo.
Nuova fase di maltempo per l'arrivo di una perturbazione molto forte nel weekend, poi migliora con il ritorno dell'alta pressione. Il dettaglio intanto di giovedì 29 settembre. Sul Veneto tempo variabile con cielo molto nuvoloso, qualche rara pioggia al mattino, ma aumento della probabilità di precipitazioni nel corso del pomeriggio, dove avremo fenomeni anche intensi. Temperature in lieve calo, minime tra 10 e 14 gradi, massime invece comprese tra i 17 e i 21 gradi all'incirca. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia, anche qui avremo rovesci sparsi e intermittenti inizialmente. Dal pomeriggio sera peggioramento con piogge via via più estese e abbondanti. Temperature minime sui 13-16 gradi, massime sui 18-20 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige. Nubi basse in parziale dissolvimento in mattinata, col passare delle ore nuvolosità in aumento con precipitazioni diffuse. Temperature minime intorno ai 9-11 gradi, massime sui 21 all'incirca. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, arrivederci al prossimo aggiornamento.